Salve a tutti ragazzi, sono GP13 e oggi siamo su un gioco che è simile a World of Warship, solamente un po' più modernizzato, ovvero Pacific Warship, che è molto carino. Il bello di sto gioco è che ci sono le rarità, tipo c'ho questa corazzata, che se andiamo su migliora, ci sono diverse parti, tra cui arma principale. Alcune delle navi hanno diversi tipi di armi che a costo di quelli sopra, che si chiamano crediti, quelli alto a destra e a blu, possono essere modificati. Ora penso di rimanere con i laser perché mi sto trovando benissimo. Ovviamente ogni nave ha le proprie abilità, ad esempio, questa che si chiama Siberia, Siberia 2 a quanto pare, può diventare invisibile e c'ha anche uno scudo, mentre l'Arrow può diventare invisibile e può curarsi, e come arma secondaria ha i siluri, come si vedono qua. Ha solo una scarica di siluri. Mentre il Defiant 3, un po' più serio dell'Arrow, ha cannoni, può avere cannoni o al plasmon, che sono tipo fucile a pompa, oppure normali d'artiglieria. Ne approfitto un po' per anche potenziarlo. Aspetta, c'è che ci sono. Mentre il Defiant come arma secondaria c'ha dei razzi. Beh, direi di iniziare subito la partita. Direi di iniziare subito la partita. Ovviamente ci sono ci sono le battaglie principianti, le battaglie degli eventi nel riscatto, e soprattutto c'è la valutazione battaglia non disponibile per le squadre, la battaglia esperto che si arriva quando si arriva al tier 5 e la battaglia veterano, che sono io. Sono un veterano in questo gioco. Non è vero, faccio schifo. Non è vero, faccio schifo. Beh, direi di iniziare. Bene, eccoci qui. Si partirà da questa schermata che ci permetterà di scegliere le navi e ci dirà il punto di dove verremo schierati. È proprio come World of Warship, vero? Ovviamente ci sono diversi tipi di movimenti, ad esempio qua c'è più premi, se premi 2 volte la freccia che va verso l'alto vai più veloce. Ovviamente io ho un cacciatorpediniere, sì, si chiama così in realtà, cacciatorpediniere, che è molto più che è più veloce di tipo le corazzate e degli incrociatori, però ha una gittata minore, un fuoco minore, però è davvero veloce. Qua non si può zoomare, non si ha lo zoom, invece come World of Warship, ma meglio accontentarsi, ma è sempre meglio accontentarsi. Tu mi spari i siluri e te li sparo pure a te. A 2 scariche. Tu 2 scariche c'hai. Tu c'hai 2 scariche. Te sparo un siluro in ta faccia. In poche parole, è letteralmente una specie di cugino di secondo grado di World of Warship. Le abilità sono illimitate, alcune abilità sono prive di riparazione, dato che non hanno l'abilità di riparazione. C'è gente che dà fastidio. C'è sempre la classica gente che ti dà fastidio. C'è sempre la classica gente che dà fastidio e problemi a mirare. Ho fatto l'errore più scarso. Il dolore! Te la faccio vedere io!
mo te faccio vedere io, brutto. Brutto affare. Brutto marinaio d'acqua dolce del cavolo. Ma dai. Comunque questo gioco mi piace un sacco. È stato il mio primo gioco simile a un gioco per PC. È molto bello. Questi video li farò. Oltre, cambiamo un attimo argomento per parlare. Penso che sto video i video di stasera del genere li farò su una decina di minuti. Li farò sulla decina di minuti perché sì, perché mi va. Mi va su una decina di minuti. Però dai! Ovviamente dopo si può decidere in che punto spawnare, dopo che morite. Si può anche premendo qui in alto a sinistra. Abbandona la battaglia, riprendi. Chi è stato a spararmi? Oltre a questo, Defiant ha un'abilità. Oltre a questo incrociatore ha un'abilità parecchio interessante, ovvero che è in grado di tramutare i danni in cura. Quindi può durare parecchio, diciamo solo questo. Dura parecchio in battaglia. Però se mi. C'ha anche l'antisiluro, quindi. Eppure antisiluro. Però non è antirazzi senza il coso. Spara, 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 spara. Detesto sti stizio. Ti immagino. Ma perché nessuno sta da me? Ci credo. Ovviamente quelli. Ci sono anche quelli con. Mentre i punti con la freccia, col punto esclamativo, indicano che ci sono nemici vicini. Quindi non potete. E quindi è un po' rischioso arrivarci. Un po' rischioso arrivarci. Poi io mi sono sempre domandato perché. Mi hanno rubato a kill. Mi sono sempre domandato il motivo che ste navi tipo escono dall'acqua. Secondo me c'è una modalità sommergibile in sto gioco non si può usare. Poi, alleluia, finalmente aggancia qualcuno che lo desgancio immediatamente perché muore. Che bello, non sto facendo niente. Ci sono solo 3 navi e sono dall'altra parte della mappa. Che bello. Li raggiungerò di certo. Il bello delle corazzate? Che hanno la gittata più alta del gioco. Ma dai! Sparagli! Sparagli! Yeah. Colpita. Ho colpito, non so chi ho colpito. No. Muoviti, muoviti, muoviti. Calmati, gioco, calmati, a posto. Siamo a posto. È morto o è invisibile? È invisibile. Ma ciao! Piccolo amico! Quanti pochi danni gli faccio? No, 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 via, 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 via. L'oscuro non è in grado di parare i siluri, cosa che non capirò mai, ma cosa che io non capirò mai. Ma dai, amore, c'è. Oh, ma sul serio, fra tutte le persone me attaccate? E siete. Yes! Vinto! Nah, facciamo sulla quindicina. Facciamo sulla quindicina di minuti. Nuovo livello! Ovviamente con i livelli, ma non mi ricordo, sì, qua, sì, ecco.
è possibile migliorare le abilità. Vabbè, questo è tipo per gli aerei. Ci sono... portata siluro. E che posso fare? Nulla. Ho solo questo. Bonus danni arma. Ammazza più il 5% in più, credo. Poi si possono anche potenziare i droni che avete equipaggiato e costruire le navi. Tipo queste appunto si possono costruire una volta che avete tutti i pezzi, oppure si possono comprare per 20 miliardi di euro. Per una marea di oro. Che qua viene considerato come AU. Ok, siamo in un universo. Siamo in un universo di Undertale. Boh, passiamo a un'altra partita. Sì, dai, sì, passiamo a un'altra partita. Oh, ma che è? Ed eccoci qua, in una nuova mappa, senza copertura, perfetto. Perfetto, sta registrando, sì, sta registrando. Adesso, tattica per sta mappa, stare in quel... Se avete un cacciatore pedinello, stare fra l'intreccio fra due zone. In questo modo ne conquistate due stando fermi. Ovviamente c'è gente che è più furba di me e va da corazzata direttamente invece che da cacciatore. Questa tattica non ha mai funzionato. No, basta ammazzarmi. No, basta. Sempre mi sparate. Sparate sempre a me, aia. Fate male. Fate male, ma basta, già mi sono rotto. Già mi sono rotto, brutta corazzata dei miei stivali. Aspetta, no, che entra nell'aria, non sono più visibile. Non sono più invisibile, anzi. Ah. Ho il mio primo first blood in una partita. È prima volta che killo qualcuno con tutti e tre. Che colpisco qualcuno con tutti e tre i siluri. Oh, Defiant. Siluro. Dai, spreca l'abilità, perfetto. Cura subito. Cura subito adesso, now. Ma che è successo? Oh, gioco, me la ganci? Gioco, me lo dovresti agganciare. Gioco brutto. Mentre si può vincere proprio come in World of Warship a suon di cannoni uccidendo chiunque, oppure oppure vincendo con i punti. Tipo noi stiamo perdendo dal punto di vista di punti e anche dal punto di vista di navi. Oltre una cosa che mi chiedo, in alto a sinistra c'è la gittata delle armi che avete equipaggiato. Allora perché i razzi hanno meno portata dei cannoni al plasma? Ma sta gittata ce l'hanno anche i cannoni d'artiglieria normale per il Defiant. E questa è la cosa strana. E ovviamente sparano a me, che non posso colpire nessuno. Volevi. Doppio colpo contro l'Europea. No, contro l'Europa. Ma che...
Ma perché non danno il nome Europa a una nave? O no? Yes! Dai, carica, carica, carica! Carica, carica, fai, ruba kill! Kill, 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 kill! No! Ok, avete voluto voi! Porto il master. Porto il master del mio trio supremo di carri. Sì, di carri. Di navi. Perché solo una? No, non penso, spara, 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 spara. Spara qualcosa. Spara qualcosa. Spara, spara. Spara. Spara qualcosa. Spara quel Galaxy 3. O terzo, non lo so. Dai. Dai. Sì. Resto. Carica. Abbattiamo quell'Europa. Ammazzi i danni che fa. Oltre i laser, c'è pure scritto nella descrizione se volete usare la mia stessa arma. Sono un'arma da lunga e media distanza. Da avvicinato no. Mentre il cannone d'artiglieria sia da lontana, sia da lunga, sia da media, sia da corta distanza. Oh, ma che? Non mi vogliono ammazzare? C'hanno paura? Non fare lo sbavaldo, che molte sparano e ti ammazzano. Aspettiamo che finisce lo scudo. Aspettiamo che finisce sto scudo, ma quanto dura? E quanto dura sto scudo? Alleluia. Muori. Muori. Non mi rubate la kill. Non mi rubate la kill. Non mi rubate la kill. Sì. Aspetta, arriva qualcuno sicuro. Ah no, da quella parte allora. No. Allora. Comunque, come sta andando a scuola? Tutto bene? Sta andando a scuola tutto bene? L'avete quasi finita? C'è andata ancora o state... o siete già a casa? Domanda a caso. State andando ancora a scuola? Perché se sì, buon per voi. Studiate di più qua. Bisogna studiare qua. E bisogna studiare. 3 anni dopo mi sono mosso di 1 metro dopo un anno. Odio le corazzate. L'unico problema delle corazzate oltre ad avere una rotazione dei cannoni lentissima, che sono lente loro. Sono lente loro dal punto di vista di movimento. Avversario valido. Ma uno mi spawna uno accanto con i siluri e mi fracassa. Dai, devo ancora accelerare. Forza. Stiamo avanzando. Abbiamo tutti i punti nostri. Ma dov'è l'altro? Non è che sono tutte loro. Non è che sono tutte sue le navi. Cioè le 4... No, ok, no. Perché 3? Le 3 navi. Di sì. Ovviamente diventi invisibile perché guardo un po'. Ma cos'era? Non posso vederlo nemmeno. Ok, aspetto, tranzollo. Oltre una cosa, quando siete invisibili, se sparate, perdete l'invisibilità. Mentre se usate l'abilità per curarvi non la perderete. Ah, una Siberia, è la mia stessa corazzata.
E dai, però. Mi rubano sempre le kill. Ah, vinto. Fico. Beh, allora direi che per questo episodio ci possiamo fermare qua. Vi ricordo di mettere mi piace oppure non mi piace, di suonare e di iscrivervi al canale e di attivare la campanellina per avere notifiche dei miei nuovi video. Quindi alla prossima. Ciao.